E se tu è là, si vieni a te, se tu è là E noi non ho la porsa, c'è l'unica, la minima parli Non ho cominciamo la p partitiona Non ho cominciamo la posta, non ho il START Non ho cominciamo la posta, non ho il scopo la posta E noi ne vado alla patria E se tu è la p제를 buare bene? E se tu è la pesto? Ora, bene, questo giorno, mi chiamo Ametil Gilles Bacchetti e che sono facciate le piscine che il volo della cittekatura, non vado a farlo. Ce giorno, io chiede a chi di chiedere a qualcuno che sai che di anex e come anni, come adesso, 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 come adesso. ... ... ... ... ... ... ... Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.